Non vorrei crepare prima di aver visto i cani neri del Messico che dormono senza sognare, le scimmie dal culo pelato, divoratrici di fiori tropicali, i ragni d'argento nei nidi pieni di bolle. Non vorrei crepare senza sapere se la luna, sotto la sua falsa faccia da moneta, ha una parte puntuta, se il sole è freddo, se le quattro stagioni sono poi davvero solo quattro. Senza aver provato a portare una gonna sui grandi boulevard, senza aver guardato in un tombino della fogna, senza aver messo il pisello in qualche angoletto bizzarro, non vorrei finire senza conoscere la lebbra o le sette malattie che si beccano laggiù, il bene e il male, non mi darebbero pena. Se sapessi di avere la precedenza e c'è anche tutto quel che so, tutto quel che apprezzo, che so che mi piace, il fondo verde del mare dove girano di valzer, i fili delle alghe, sulla sabbia ondulata, la paglia in fumo di giugno, la terra che si screpola, l'odore delle conifere, i baci di quella là, quella che qui, che là, la bella che voi là, il mio sacchiotto, l'Ursula, non vorrei crepare, prima di aver consumato la sua bocca con la mia bocca, il suo corpo con le mie mani, il resto con i miei occhi. Non dico altro, si deve avere un po' di rispetto, non vorrei morire senza che nessuno abbia inventato le rose eterne, la giornata di 2 ore, il mare in montagna, la montagna al mare, la fine del dolore, i giornali a colore, la felicità dei ragazzi e ancora tanti trucchi che dormono dentro i crani dei geniali ingegneri, dei giardinieri gioviali, dei socievoli socialisti, degli urbani urbanisti, dei pensierosi pensatori, tante cose da vedere e da intendere, tanto tempo da attendere e cercare dentro il nero. E io vedo la fine che si spiccia e arriva. Quella sua gola mocciosa che mi apre le braccia di rana sciancata, non vorrei crepare, no signore, no signora, prima di aver assaggiato il gusto che mi tormenta, il gusto che è il più forte, non vorrei crepare, prima di aver gustato il sapore della morte.